Uno e guardo la testa, braccia su, uno, mi accarezzo, bacino, due, mi accarezzo, bacino, giro, però la testa, la mia testa rimane qua, uno, due, è solo la fine di fare, la testa rimane qua, una testa rimane qua, una testa rimane qua, la testa rimane qua, energia, anima, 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 energia, non fai, non chiedo altro, energia energia ok 5 6 7 8 1 2 2 3 4 4 5 5 5 5 6 6 7 7 8 7 2 3 4 5 5 6 7 8 8 9 9 10 9 10 10 10 10 10 11 11 12